Cari amici, tanti saluti da Serafino Massoni. Osama Bin Laden, Facebook, male, il male. E un amico che ha un canale su YouTube, questo amico che ha questo nickname tanto strano, mi scrive per dirmi perché su Facebook c'è stato per un certo periodo un gruppo di giovani che osannava Osama Bin Laden, e per chiedermi come mai da parte di tanti giovani c'è una sorta di fascino nei confronti del cosiddetto male. Bene, vediamo di rispondere a questa domanda. In patriarcato, noi siamo in patriarcato, il cosiddetto male consiste nella autorità patriarcale che a livello di nazioni si manifesta con il dominio delle nazioni più potenti, con il dominio della finanza, e a livello di famiglia il patriarcato si manifesta con il dominio da parte dei padri. E c'è un comandamento divino che è molto significativo della situazione patriarcale. Il comandamento è: onora il padre e la madre. Non c'è il comandamento onora il figlio e la figlia. Non è stato introdotto da nessuna religione. I 10 comandamenti ebraici non sono stati modificati né dalla religione cristiana e né dalla religione islamica. Nella cosmologia cristiana, per esempio, abbiamo la rappresentazione del contrasto tra il figlio e il padre nella lotta di Lucifero contro il papà, contro Dio Onnipotente. Dio Onnipotente aveva creato tutti gli angeli, secondo la cosmologia cristiana, e l'angelo più bello, il suo figlio prediletto, era Lucifero. Lucifero non era contento di essere il figlio più bello, si ribella contro il padre, contro Dio. Voleva ottenere il posto di Dio. Dio, il padre, sconfigge Lucifero e gli angeli ribelli e li scaraventa giù nel profondo inferno. Tutto questo è bene descritto nel grande romanzo di John Milton, Il paradiso perduto. Allora, che cosa succede? Che cos'è il fascino di Osama Bin Laden? Egli è un figlio ribelle, assomiglia un po' a Lucifero, Osama Bin Laden, anche se ha 50-60 anni, non ha importanza. La questione è di strutturazione mentale. Il contrasto il contrasto patriarcale tra figli e genitori lo abbiamo anche a livello di nazioni. Per esempio, l'URSS, Unione Repubbliche Socialiste Sovietiche, l'URSS è stato un grande tentativo di introdurre il comunismo dentro il patriarcato. È stato un grande tentativo della nazione russa di colpire il patriarcato a livello di proprietà privata e di introdurre e di abolire la proprietà privata non solo dentro la Russia, ma anche in tutto il mondo. Tornare in un certo senso all'antico matriarcato, quando la proprietà privata non c'era. Non è andata bene, quella rivolta non è andata bene. È stata la rivolta di uno Stato contro l'ordinamento patriarcale universale, basato sulla proprietà privata, e non è riuscito. Anche il nazismo è stata una ribellione di uno Stato, di un figlio, il nazismo, nei confronti dell'universo patriarcale. Non è andata bene. L'URSS voleva colpire semplicemente la proprietà privata. Il nazismo voleva colpire ancora più in là coloro che la proprietà privata l'hanno inventata, cioè voleva eliminare gli ebrei, perché sono stati gli ebrei a inventare la proprietà privata e il patriarcato. Nei 10 comandamenti mosaici è scritto: non desiderare la roba d'altri, non desiderare la roba d'altri, cioè c'è la roba d'altri. Ecco la nascita della proprietà privata.
e anche lo stesso Gesù nel Vangelo dice: date a Cesare quel che è di Cesare e a Dio quel che è di Dio. Anche per Gesù, anche per il cristianesimo esiste la proprietà privata, la proprietà degli altri. Date a Cesare quello che è di Cesare e date a Dio quello che è di Dio. Vedete che i 10 comandamenti di Mosè, degli ebrei, non sono stati cambiati né dalla religione cristiana né dalla religione islamica. Allora, qua il male è qualcosa di transeunte che caratterizza la psicologia dei giovani, i giovani che si ribellano ai genitori perché vogliono avere il posto dei genitori. Il patriarcato dice onora il padre e la madre, non dice però onora il figlio e la figlia, ma quando i figli crescono poi diventano anche loro dei padri di famiglia, crescono, si sposano, si mettono al mondo i figli e quando appunto diventano grandi si accorgono che è tanto bello il comandamento onora il padre e la madre. I giovani che hanno fatto la rivoluzione nel 1968 adesso probabilmente hanno tutti la cravatta, magari sono direttori di banca, direttori di giornali e via di seguito. La questione invece è un po' più complessa per quello che riguarda situazioni come quelle di Osama Bin Laden. E qua Osama Bin Laden viene appunto esaltato dai giovani. I giovani che ancora non sono diventati padri si identificano con il ribelle Osama Bin Laden, che psicologicamente parlando è ancora come un figlio che si ribella contro l'autorità del patriarcato. E anche Osama Bin Laden, con tutto rispetto nei suoi confronti, farà la stessa fine che hanno fatto i nazisti che volevano eliminare gli ebrei e i comunisti che volevano eliminare la proprietà privata. La proprietà privata ha conquistato tutti i cuori, anche chi disprezza la proprietà privata la disprezza perché la vuole. Che cosa fa Osama Bin Laden se non combattere il patriarcato con le stesse armi del patriarcato, perché i missili e gli apparati tecnologici che lui usa sono il frutto, sono stati creati dal patriarcato. Va bene, cari amici, una semplice risposta a questo ragazzo per dire che tutto sommato in patriarcato il male altro non è che uno stato di insoddisfazione dei figli nei confronti dei padri, quando poi i figli crescono diventano anche loro come i loro padri, perché il patriarcato è fatto così. E l'unica cosa per alleggerire diciamo, le sofferenze interne al patriarcato è rendersi conto che la proprietà privata non è un furto come diceva Marx, ma è semplicemente una illusione, come una illusione è anche l'amore, perché anche l'amore è stato inventato dal patriarcato. Va bene, cari amici, grazie se mi avete ascoltato e a tutti voi tanti saluti da Serafino Massoni.